Se va avanti lui si è rovinato Dai, muoviti Guarda, così è intelligente Preso Vai, resta ultimo il pietro Morbido, lascia le gambe un po' la spalancata e lasciala andare E' peggio di lì No, riesci lo stesso, ruggala su Piano piano ruggi su Piano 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 ruggi su Piano piano ruggi su Piano piano ruggi su Piano piano ruggi su Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Due minuti ancora ci siamo. Qua è già un pochino più bello con l'acqua. Qua la curva giri su a sinistra, noi andiamo diritti un pezzettino e tu ti trovi qua sopra. Bravo, glielo ho già detto infatti. Come cazzo fa arrivare su lo sa solo lui? Come cazzo fa arrivare su non lo so io guarda veramente. C'è un ramo del cacchio che ti ammazzi. Ah ecco. C'è quel ramo lì quando scendi che se non stai attento ti ammazzi. Solo io ho preso dentro quel ramo di merda là. Ah, è cazzo. Buon.